Sì, come te lo ho a dire, sei il non fa star! Senti tutto, mamma, non sei passato. E che teo genitore adesso in no, presente mai, perché in sé sonvenire come l'uomo ritratto, dite di vita al perdere, parte non te o l'intacchino. Così come ero artistico in d'antano, sei come te lo ho a dire, sei il non fa star! Sei il d'antano di quelle volte che sei niente, di dire forte che son passati qui, come il punto che ne passa nel niente. Non ci apparteniamo. E' il mar dei fiori! Tutto, più rischio! In questo andato, che è stato, in avvenire, nel sogno che mi fai e ti sognare, tutto è passato, senza incominciare. Ma in questo andato, che è stato. Grazie a tutti! Si, così, si stanno chiesto e c'è che prima che è il nome di staccare di questa lunga nave, di staccare di stare vicino all'altra mano, dove è qui, dove tu non puoi, mi innovo il corpo, sta agitato, mi muore. Il ragazzo, il ragazzo, il ragazzo, il ragazzo. Grazie per la visione! Grazie per la visione!